Il sentimento di Trilussa Una volta, un piccione disse al fio Prima che l'assi arnido e voli via Bisogna che te dia qualche consiglio Sta' attento all'uomo Te farà la caccia perché è un boiaccia Ma se tu gli tocchi la corda più sensibile del core Gli vengono le lacrime nell'occhi Per cui, quando te pia Dì che c'è tu moglie che t'aspetta Lui non t'ammazzerà Perché rispetta l'affettite famia Se questo non fa effetto Gli dirai che, facendo il piccione viaggiatore Potrai salvare la patria dalle guai Davanti al patriottismo Si intenerisce e piagne Ripensa le campagne Ed emette in libertà Se non gli abbasta Dì che sei parente dello Spirito Santo Che è un piccione Solo al pensiero della religione Non te cucinerà sicuramente Ma abba da che abbia fatto colazione